perché così quelli che parlano francese possono... non ha la Bibbia in francese, vero? Così possono veramente ricevere direttamente la parola, perché sono diverse persone che parlano francese. E vogliamo pregare per la parola. On va prier pour la parole. Noi preghiamo. On prie. Padre, nel nome di Gesù ti glorifichiamo Seigneur, dans le nom de Jésus, on te glorifie per la tua parola. pour ta parole. Preghiamo, Signore, di darci il cuore dei discepoli, On te prie, Seigneur, afin que tu nous donnes le cœur des disciples. in modo che, Signore, quello che noi riceveremo stamattina Pour que ceux que nous recevons ce matin, lo possiamo mettere in pratica. on puisse le mettre en pratique. Ti glorifichiamo e ti onoriamo On te glorifie et on va t'honorer per la tua grande fedeltà. pour ta grande fidélité. Ti presentiamo anche il vaso che ti sei scelto On te présente aussi le vase que tu as choisi per comunicarci il tuo pensiero. pour nous communiquer ta pensée. Grazie di purificarlo, di santificarlo ancora, Merci, Seigneur, de le sanctifier et de le purifier encore. nel nome di Gesù. Dans le nom du Seigneur. Amen. Amen. Stamattina vi parlo della preparazione per il giudizio finale. Ce matin, je vais vous parler de la préparation pour le jugement final. Viviamo i tempi nel quale chi si avvicina dal Signore deve prepararsi per il suo ritorno, On vit des temps dans lesquels celui qui s'approche du Seigneur, il doit se préparer pour son retour à lui. perché come Paolo lo poteva dire, lo può dire, se non è Paolo sarà Pietro, comunque uno di loro l'ha potuto dire, al punto dove noi siamo arrivati siamo più vicino. Parce que, comme disait Paul ou Pierre, au point auquel on est arrivé, on est plus proche Siamo più vicino della fine dei tempi. plus proche de la fin des temps. E quindi è importante per noi poter essere pronti. Et donc, c'est important pour nous de pouvoir être prêts. E vorrei attraverso questo messaggio darvi 12 cose importanti da sapere À travers ce message, j'aimerais vous donner 12 choses importantes à savoir per evitare il fuoco eterno. pour éviter le feu éternel. Sì, Oui, perché esiste parce qu'il existe un fuoco eterno un feu éternel che Dio ha preparato que Dieu a préparé, non per gli uomini, pas pour les hommes, ma per Satana e i suoi angeli, mais pour Satan et pour ses anges. che purtroppo Que, malheureusement, alcune persone, certaines personnes, spero che non sia te né io, j'espère qu'il n'y en a pas ici parmi nous, si troveranno comunque dentro, vont se trouver quand même dedans, dans ce feu éternel. perché non avranno accettato la parola di Cristo Parce qu'ils n'auront pas accepté la parole de Christ. e non avranno seguito l'istruzione di Dio, Ils n'auront pas suivi les instructions du Seigneur. avranno scelto di seguire le vie di Satana, Ils auront choisi de suivre les chemins de Satan. avranno scelto di seguire la via della ribellione. Ils ont choisi de suivre la voie de la rébellion. Ma vorrei iniziare con qualcosa di allegro, Mais je vais commencer avec quelque chose de drôle, che il Signore allegro, quelque chose de joyeux, che il Signore ha preparato veramente per te e per me. que le Seigneur a préparé pour toi et pour moi. E per questo ti invito nel libro di Apocalisse, Pour ça, on va aller dans le livre de l'Apocalypse, nel capitolo 19, dans le chapitre 19. Apocalisse capitolo 19, e noi leggeremo Donc, on va lire dal versetto 1, vado dal versetto 1, à partir du premier verset, e leggerò fino al versetto 8. et on va lire le verset 8.
In realtà ci interessano gli ultimi 2 versetti, En réalité, ce qui nous intéresse sont les 2 derniers versets. ma vorrei mettervi nel contesto. Mais je vais vous mettre dans le contexte. Dopo queste cose, Après ces choses, udì nel cielo una grande voce come di una folla immensa che diceva: j'ai entendu dans le ciel une voix comme d'une grande foule qui disait Alleluia! Alléluia. E vi posso garantire che non era un piccolo alleluia. Et je peux vous garantir que ce n'était pas un petit Alléluia. Alleluia! Alléluia. Era un grande C'était alleluia. un grand Alléluia. La salvezza, la gloria, la potenza appartengono al nostro Dio. La gloire, la puissance, elles appartiennent à notre Seigneur. La salvezza, Le salut, la gloria, la gloire, la la potenza puissance appartengono al nostro Dio. appartiennent à notre Dieu. Permettimi di dirti questo. Permettez-moi de vous dire ça. La salvezza, Le salut, la gloria, la gloire, la la potenza puissance, non appartengono a Satana, ils n'appartiennent pas à Satan. non appartengono al nemico, Ils n'appartiennent pas aux ennemis. non appartengono alle cose che ti turbano, Ils n'appartiennent pas aux choses qui vont te perturber. ma al nostro Dio, Mais ils appartiennent colui che ha dato il suo figlio alla croce. à celui qui a donné son Fils à la croix. È a lui che appartiene la salvezza, C'est à lui qu'appartient le salut. è a lui che appartiene la gloria, C'est à lui qu'appartient la gloire. è a lui che appartiene la potenza. C'est à lui qu'appartient la puissance. E una cosa bella, C'est une belle chose. il Signore dice che questa Le potenza Seigneur dit que cette puissance l'ha dato veramente alla Chiesa. l'a donnée à l'Église. Amen. Amen. E continuiamo la lettura. Continue la lecture. Perché veritieri e giusti sono i suoi giudizi. Parce que vrai et juste sont ses jugements. Egli ha giudicato la grande prostituta che corrompeva la terra con la sua prostituzione. Oui, il a jugé la grande prostituée qui corrompait la terre avec sa prostitution. Ha vendicato il sangue dei suoi servi. Il a vengé le sang de ses serviteurs. Perché assicuriamoci di una cosa, Parce qu'on doit être sûr de alcuni santi moriranno. Parce qu'il y a des sangs qui vont mourir. Ce ne sono già che sono morti, sono stati lapidati. Il y en a qui ont été tués, qui ont été lapidés. E nel momento in cui vi parlo, Dans le moment dans lequel je vous i parle, santi in diversi paesi del les mondo sangs dans plusieurs pays dans le monde, vivono delle persecuzioni, ils vivent des persécutions. tanti sono uccisi. Il y en a beaucoup qui sont tués. E nei tempi nei quali noi siamo, Et les temps dans lesquels on e vit, nei quali noi stiamo entrando, dans lesquels on va entrer, tanti ancora saranno perseguitati, encore beaucoup vont être persécutés. tanti ancora saranno uccisi. Encore beaucoup vont être tués. Ecco perché deve essere pronto. C'est pour ça qu'il faut être prêt. Perché se questa grande persecuzione che viene Ces grandes persécutions qui vont venir, non ti trova tu pronto, ne vas pas te trouver tu ne prêt. negherai la fede. Tu vas méconnaître la foi. Rigetti la fede. Rejeter la foi. Grazie fratello. Ha vendicato il sangue dei suoi servi, Il a vengé le sang de ses serviteurs chiedendone conto alla mano di lei. en demandant raison à sa main. E dissero una seconda volta, e diciamolo insieme: Et ils ont dit pour une deuxième fois, disons-le ensemble, Alleluia! Alleluia è un grido veramente di vittoria. Alléluia, c'est un cri de victoire. Ascoltate, alleluia non è solo una parola. Alléluia, c'est pas seulement un mot. Alleluia è un grido di vittoria. Alléluia, c'est un cri de victoire. Quando dice alleluia, l'inferno veramente si allontana. Le tenebre si allontanano. Quando sei nelle situazioni che veramente ti incutono terrore, Quand on est dans des situations qui nous font peur, fai come Davide. faire Io grido Alleluia. alleluia! Alléluia. Ascoltate bene, cari signori. Quello che mi sto dicendo è molto importante, ascoltate Ce lì. que je vous dis, c'est très important, écoutez-moi bien. La Bibbia dice che La Bible dit que la vita e la morte la vie et la mort sono al potere della Lingua. lingua. Ascolta, la tua vita assomiglierà a quello che esce dalla tua bocca. ta vie va ressembler à ce qui sort de ta bouche. Accomodatevi un po' perché sento che la faccio un po' lunga. Ascoltate una cosa. Écoutez bien une chose, C'è una mia allieva che cerco di accompagnare nella fede il y a une de mes élèves que j'essaye de suivre dans le chemin de la foi. e in settimana l'avevo cercato dopo lei mi ha richiamato Et pendant une semaine, je l'ai cherché, puis il m'a rappelé. e lei mi ha
si è messo veramente, ha chiesto di me, mi ha chiesto come stavo. C'est elle qui m'a cherché, elle m'a demandé comment je me portais. Al momento che lei mi ha chiesto come stavo, Au moment où elle m'a demandé comment j'allais, stavo molto male. j'étais très mal à ce moment-là. Sapete cosa gli ho detto? Vous savez ce que je lui ai dit? Sto benissimo. Je suis très La bien. mia famiglia va bene, La famiglia al lavoro va Le bene, boulot va bien, la mia salute è perfetta. sa santé elle est parfaite. Deve proclamare. E ascoltate, mentre gli stavo dicendo queste cose, c'è qualcosa che sta facendo. Quelque chose qui est effectivement. Non è una menzogna, è una proclamazione di fede. E con questo c'è una gioia che riempirà il mio cuore. Moi, une monstrange, mais c'est une affirmation de foi, et avec ça, il y avait une joie qui sortait de mon cœur. La Bibbia dice che chi è debole dica, La Bible Sono dit forte. que qui est faible dise je suis fort. la Bibbia mente. Est-ce que la Bible ment? Dio dice che quando tu ti senti debole dice io sono forte. Dio non dice quando tu sei debole dice io sono debole. Lorsqu'on est faible, il ne faut pas dire qu'on est faible, il faut dire qu'on est fort. Perché la parola è creativa. Parce que la parole, elle est créatrice. Voi capite? La parola che quando tu dichiari le cose, ecco che il Signore dice che non lasciare che esca dalla tua bocca le cose negative. C'est pour ça qu'il ne faut pas qu'on laisse sortir des choses négatives de notre bouche. Voilà, je n'ai pas le temps pour parler de ça. Allora, questa ragazza Donc cette fille, che era abbattuta, aveva una situazione così elle avait difficile, une situation difficile, elle était abattue, elle était triste. l'ho ascoltato un po' Je l'ai écoutée pendant un moment, e da questo et à partir de ça, l'ho incoraggiata. je l'ai encouragée. Ho detto ascolta, perché era già una settimana che lei era giù di morale C'était une semaine qui était le moral le plus bas. e a quel momento le ho detto guarda, adesso è tempo che tu possa veramente riprenderti. Et à ce moment-là, je dis maintenant, c'est le temps. Mi ha detto una settimana non riusciva a lavorare Ça fait une semaine qu'il ne pouvait pas travailler a causa di questa situazione. à cause de cette E situation. quando veramente l'ho incoraggiato così, Quand je l'ai encouragé vivement, ho detto guarda, prima che finiamo questo momento, je lui ai dit écoute, avant qu'on finisse ce moment, riceverai delle nuove forze. tu vas recevoir de Eravamo domenica, C'était dimanche. l'ho detto lunedì riprenderai normalmente con le tue attività. Je lui ai dit que lundi, tu vas prendre régulièrement avec tes activités. La Bibbia dice che Dio ha dato la potenza alla Chiesa. La Bible dit que Dieu a donné la puissance à l'Église. Noi dobbiamo poter portare consolazione, forza alle persone. Tu dois pouvoir amener la puissance à la consolation. La Bibbia dice che il mondo intero aspetta la manifestazione dei veri figli di Dio. La Bible dit que tout le monde entier, il attend la manifestation. E Dio ci ha dato la potenza e l'autorità. Et Dieu nous donne la puissance et l'autorité. Siamo noi che Gesù dice che noi siamo la luce del mondo. Nous, on est la lumière du monde. Voi capite? Dobbiamo essere la luce. Siamo noi che portiamo la gioia. Et nous qu'on porte la joie. Amen. Amen. Ma saremo attaccati. Mais on va être attaqué. E vorrei dire che saremo ancora di più attaccati. On va être encore plus attaqué davantage dans le suite. Ma c'è una gloria che è riservata per noi. Mais il y a une gloire qui est réservée pour nous. Amen. Allora, la seconda volta nel versetto 3 hanno detto alleluia La deuxième fois, dans le verset 3, ils ont dit Alléluia. e il suo fiume sale per i secoli dei secoli. Suo fumo. Suo fumo, Et fumo, sa fumo. fumée, elle monte pour les siècles des siècles. Allora i 24 anziani Alors, les 24 vieillards e le 4 creature viventi et les 4 créatures vivantes si prostrarono, adorarono Dio che siede sul trono se sont prostrés, ils ont adoré Dieu qui est assis sur le trône. e dissero Et ils lui dirent Amen. Amen. E ancora Alleluia. Alleluia! Alléluia. Quando ti dice alleluia stai parlando un linguaggio che è parlato nel cielo. Non l'avete capito? C'è una cosa che si dice abbondantemente del cielo. La Bibbia dice che i 24 anziani regolarmente tutto il tempo dicono alleluia, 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 alleluia. La Bible dit que les 24 vieillards, tout le temps, ils disent Alléluia, Alléluia, Alléluia dans le ciel. Amen. Alleluia è una parola piena di potenza. Alléluia, c'est un mot plein de puissance. Amen. Alleluia. Ma quante alleluia in questo testo? Combien d'Alléluia il y a dans ce texte? Versetto 5. Le verset 5. Dal trono venne una voce che diceva: lodate il nostro Dio, voi tutti i suoi servitori. Du trône venait une voix qui disait Louez notre Dieu, nous tous qui sont ses serviteurs. Voi che lo temete, piccoli e grandi. Vous qui
dernier, petit et grand. Poi udì come la voce di una gran folla e come il fragore di grandi acque. Après, on entendra une voix comme d'une grande foule et la rumeur de grandes quantités d'eau. E come il rombo di forti tuoni, Comme le bruit des tonnerres. che diceva ancora Qui disait encore une fois, Alleluia. Alleluia! Alléluia. Ma posso sentire il popolo di Dio dire alleluia? Est-ce que je peux Alleluia. Pensa in alleluia. Amen. Non l'avete capito. Spero che Dio vi dia la rivelazione. J'espère que Dieu vous donne la révélation. Ah. La fine del versetto 6. Perché il Signore nostro Dio l'Onnipotente Parce que le Seigneur, notre Dieu, le Tout-Puissant, ha stabilito il suo regno. il a établi son royaume. E adesso arriviamo nei versetti che volevo farvi Et vedere, maintenant, on arrive au verset que je che vais parlano della cosa allegra che Dio ha in vista per la sua Chiesa, qui parle de la chose joyeuse que Dieu il a en vue pour son Église, per i credenti, pour les croyants, per quelli che saranno pronti. pour ceux qui vont être prêts. E è detto questo nel versetto 7. C'est dit ça dans le verset 7. Rallegriamoci Rejoignons-nous, réjouissons-nous, e esultiamo exultons e diamo a Lui la gloria, et donnons à Dieu la gloire. perché sono giunte le nozze dell'agnello Parce que sont venues les noces de l'agneau. e la sua sposa si è preparata. Et sa femme soit prête. Son épouse Son épouse soit prête. si è preparata. Soit préparée. La sua sposa si è preparata. Son épouse Si è preparata. Alleluia. Siamo in questa fase dove la sposa deve prepararsi. on est dans cette phase où l'épouse doit se préparer. Amen. Il messaggio che sto per condividere con voi è un messaggio molto importante, Le message que je vais partager avec vous, c'est un message très perché important. entra nella tua Parce preparazione, qu'il rentre dans nos préparations. entra nella mia preparazione Dans ma préparation. per aspettare lo sposo, Pour attendre l'époux. perché il matrimonio non è ancora stato celebrato. Parce que le mariage n'a pas encore été célébré. Siamo ancora come dei fidanzati. On est encore comme des fiancés. Voi sapete che veramente il fidanzamento possono essere sciolti, no? Vous savez que les Peut-être c'est la nouvelle. fiançailles peuvent être annulées. Ma dobbiamo prepararci per il nostro sposo che arriva. Mais on doit nous préparer pour notre époux qui va venir. Siamo in questa fase di preparazione. On est dans cette phase de préparation. Chi non è preparato, Qui n'est pas prêt, chi non sarà pronto, qui ne va pas être prêt, justement, non farà parte. ne va pas faire partie de ça. Ma io credo che il Signore ti permetterà di fare parte. Moi, je crois que le Seigneur va nous permettre d'en faire E partie. lo proclamo e lo dichiaro. Et je le proclame et je le déclare. Allora, rallegriamoci e esultiamo e diamo a Lui la gloria perché sono giunte le nozze dell'agnello e la sua sposa si è preparata. Donc, réjouissons-nous parce que c'est venu le temps du mariage et son épouse s'est préparée. Le è stato dato di vestirsi di lino fino. Elle a été vêtue de lin très fin, Risplendente e puro. elle est resplendissante et pure. Allora, questo lino Ce lin fino, fin, questo lino risplendente, ce lin qui est resplendissant, questo lino puro, ce lin qui est pur, cos'è? qu'est-ce que c'est? La Bibbia dice che poiché il lino fino sono le opere giuste dei santi. La Bible dit que le lin fin, ce sont les œuvres justes des saints. Amen. Il lino fino sono le opere giuste dei santi. Le lin fin, c'est les œuvres justes des saints. E chi sono i santi? Qui sont les saints? I santi sono quelli che sono stati purificati, santificati mediante la fede in quello che Gesù ha fatto alla croce. Les saints, ce sont qui étaient purifiés pendant la foi, pour ce qu'a fait le Seigneur à la croix. Sono stati santificati, Ils ont été sanctifiés, sono stati ils giustificati, ont été justifiés, sono stati resi pure ils ont été rendus purs perché hanno creduto parce qu'ils ont cru alla pazzia della croce. à la folie de la croix. Alleluia. Amen. Non sulla base delle loro opere, Pas sur la base des propres œuvres, non sulla base delle cose meravigliose che loro hanno fatto, pas sur la base des choses merveilleuses qu'ils ont pu faire, ma perché hanno messo la fede mais puisqu'ils ont mis la foi
in quello che Gesù ha perfettamente adempiuto alla croce. Dans ce que Jésus a parfaitement accompli à la croix. Allora, sono queste persone che la Bibbia chiama i santi. Ce sont ces personnes-là que la Bible nomme les saints. Permettetemi di sottolineare questo. Permettez-moi de souligner ça. I santi non sono quelli che una certa chiesa ha canonizzato. Les saints ne sont pas les personnes que certaines églises a béatifiées. Voi capite? Vous comprenez? Quindi questi santi non è che un gran prete decide che ok, adesso questa persona è santa e la persona diventa santa. No, non è così, biblicamente non è così, non è in nessuna parte così. Du point de vue biblique, c'est pas qu'un grand prêtre décide qu'une personne est sainte, c'est la pleine part de la Bible. Voi capite? Vous comprenez? Questa cosa è tradizione veramente umana. Cette chose, c'est une tradition humaine. Non esiste da nessuna parte della Bibbia. Ça n'existe dans un passage de la Bible. E sto parlando alla persona che mi ascolterà anche dopo. Et je parle à la personne qui va m'écouter aussi par la suite. Se qualcuno ti aveva detto che i santi sono solo quelli che veramente un gran prete oppure un gran pastore avrà canonizzato, Si quelqu'un te dit que les saints sont les personnes qu'un prêtre ou un pasteur a béatifiées, chiedili, mi puoi fare vedere nella Bibbia dove queste cose sono scritte? demandez-lui où c'est marqué ça dans la Bible. Perché è importante togliere cose dalla mente. Parce que c'est important d'enlever ça dans notre... Sapete perché questo è molto importante? Pourquoi c'est très important? Perché se hai questa mentalità penserai che non puoi vivere una vita santa sulla terra. Parce que si on a cette mentalité, on va penser qu'on ne va pas vivre une vie sainte sur la terre. Perché molto spesso no, le persone canonizzate vengono canonizzate quando sono già morte, la grande parte delle volte. Béatifiés, la plupart des fois, le sont déjà décédés. Non so se sono qualche Ça, c'est eccezione. bien les exceptions. Voi capite? Invece Par contre, Paolo Paul, chiama il appelle quelli che sono in Cristo Gesù, les gens qui sont dans le Christ Jésus, li chiama i santi. il les appelle les saints. Per esempio dirà i santi che sono a Corinto. Par exemple, il va dire les saints qui sont à Corinthe. Ascoltate, Écoutez i bien, santi non sono quelli che fanno le cose perfette, per le cose già in modo perfetto. les saints ne sont pas les personnes qui font les choses de façon parfaite. La perfezione sulla terra non esiste. La perfection sur la terre n'existe pas. Finché Gesù non sarà rientrato, non raggiungeremo la statura perfetta. Jusqu'à ce que Jésus ne soit pas revenu, on ne va jamais recevoir la perfection. Ma siamo stati messi da parte. Et on a été mis de côté. E questo è il senso di santificato C'est ça le sens du non sanctifié. On a été mis de côté. nella Bibbia. Una persona santificata Une personne qui est sanctifiée, è una persona che è stata scelta c'est une personne qui a été choisie, e che è stata messa da qui parte a été mise de côté da Dio de Dieu per servirlo. pour pouvoir le servir. I Leviti, per esempio, nella Bibbia, nell'Antico Les Patto, Lévites, par exemple, dans la Bible, dans l'Ancien la Testament, Bibbia ci fa capire che erano veramente santificati, erano stati messi da parte. la Bible nous fait comprendre que les Lévites ont été sanctifiés, ont été mis de côté pour servir Dieu. E effettivamente non potevano fare tutto quello che il resto del popolo faceva. En effet, ils ne pouvaient pas faire tout ce que le reste du peuple faisait. Avevano tante restrizioni. Ils avaient beaucoup de restrictions. Amen. Per esempio, prendiamo un esempio che voi conoscete bene, On prend l'exemple que tout le monde connaît très bien, Sansone. Sansone. Dio l'ha messo da parte dal greco della sua madre. Dieu l'a mis de côté alors qu'il était encore dans la sa mère. E lì erano state date veramente delle istruzioni precise riguardando veramente i suoi capelli. Il avait reçu des instructions précises par rapport à ses cheveux. Perché Dio voleva usarlo come un liberatore, come giudice veramente in Israele. Parce que Dieu voulait l'utiliser comme libérateur, comme juge d'Israël. Quindi aveva ricevuto istruzioni particolari Et donc il avait reçu des instructions che particulières doveva veramente rispettare. qu'il devrait respecter. Finché aveva rispettato queste istruzioni, Jusqu'à ce qu'il a respecté ses instructions, Dio si usava di lui Dieu l'utilisait per largement portare la liberazione a Israele. pour amener la libération à Israël. Ma quando non ha più obbedito a Et questo, lorsqu'il n'a plus obéi à ça, la Bibbia ci fa vedere la che Bible nous montre que il mondo ha avuto vittoria, i filistei hanno avuto vittoria su les lui. Philistins ont pu le battre. E la stessa cosa che succede con la Chiesa. C'est la même chose qui arrive avec l'Église. La Chiesa che non segue più le istruzioni di Cristo L'Église qui va plus suivre les instructions de Dieu. non riuscirà veramente a vincere contro il mondo. Elle ne pourra plus gagner contre le monde. Amen. Il giovane Samuele, Le jeune Samuel, da piccolo, de très petit, era stato veramente messo da parte. il avait été mis de côté. È andato veramente nel tempio, la mamma, dopo Sevre, come si dice Sevre? Sì, dopo averlo svissato, l'aveva portato al tempio per stare con Eli. Donc la mère de Samuel, après avoir sauvé tout petit, l'a amené chez le temple afin qu'il puisse rester avec Élie.
E lì veramente è rimasto tutta la sua Il vita. est resté toute sa vie. Ha imparato a servire il Signore Il a appris à servir le Seigneur. e ha servito il Signore con grande fedeltà. Et il a servi le Seigneur avec grande fidélité. Quindi un santificato Donc, quelqu'un qui est sanctifié, è qualcuno che è stato messo da c'est parte. quelqu'un qui a été mis de côté. E sulla terra Et sur la terre, Dio ha scelto un corpo di uomini e di donne Dieu a choisi un certain nombre d'hommes et de femmes che chiama la Chiesa qu'il appelle l'Église, e che Dio ha messo da parte que Dieu a mis de côté, affinché sulla terra afin que sur la terre, possa manifestare la potenza di Dio, puisse manifester la puissance de Dieu, possa risplendere della luce di Dio puisse resplendir de la lumière de Dieu, e aiutando il mondo a vedere a cosa assomiglia, cosa deve essere veramente l'obbedienza a Dio. et aider le monde à comprendre que ça doit être vraiment l'obéissance à Dieu. E Gesù ha detto Et Jésus a dit che la Chiesa è la luce del mondo. que l'Église, c'est la lumière du monde. Amen. Amen. Voi iniziate un po' a capire cosa significa santificato? Vous comprenez un petit peu maintenant ce que ça veut dire sanctifié? Quindi una persona santificata è una persona che sicuramente non farà come tutte le altre. Une personne sanctifiée, c'est une personne qui sûrement ne va pas faire comme toutes les autres. E talvolta il percorso della santificazione Et des fois, le parcours de la sanctification può essere duro. peut être très dur. Amen. Perché ti devi veramente allontanare da tante cose. Parce qu'il faut s'éloigner de beaucoup de choses. Permettetemi di prendere ancora questo esempio. Permettez-moi de prendre encore un exemple. Daniele Daniel e i suoi 3 amici et ses trois erano in Babilonia. Ils étaient E questo esempio mi piace tanto. J'aime beaucoup cet exemple. Perché la Chiesa oggi è un po' come Daniele e i suoi 3 amici in Babilonia. Parce que l'Église aujourd'hui, c'est un petit peu comme Daniel et ses trois amis à Babylonie, Dove veramente c'è tutti i tipi veramente di idolatria. où il y avait plein de sortes d'adorations des autres dieux. Infatti l'idolatria è anche oggi anche dentro le nostre camere, En fait, l'adoration des autres dieux, c'est aussi aujourd'hui dans nos chambres. perché con questo strumento che si chiama il Parce telefonino qu'avec cet instrument qui est le téléphone, te lo portano veramente anche dentro sul tuo letto. le monde aussi sur notre chevet. Immagini, Donc, parole diverse. des images, des Se tu non sei selettivo, si n'est pas sélectif, anche lì dentro la tua casa, aussi dans la maison, l'immoralità viene a trovarti. Amen. La mondalità viene veramente a guadagnarti. Quindi noi viviamo oggi in una Babilonia. Donc aujourd'hui, on vit dans une Babylonie. Ma mi piace l'esempio di questi ragazzi, perché hanno lasciato ragazzi e poi hanno continuato fino all'età come anziani. Mais j'aime bien l'exemple de ces jeunes parce qu'ils ont commencé très jeunes, puis ils ont continué 16, jusqu'à l'âge 17 adulte. anni. Ils ont commencé à 16, 17 ans. Si sono messi da parte. Ils se sont mis de côté. Hanno detto noi siamo veramente il popolo di Dio, siamo degli israeliti, siamo stati messi da parte Ils ont dit, nous, on est le peuple de Dieu, on est des e si Israélites. sono consacrati a Dio. Et ils sont consacrés à Dieu. Nel peggio della mondanità che era in quel tempo lì, Dans le pire de la modernité qu'il y avait à cette époque-là. ma hanno resistito. Mais ils ont résisté. E il loro esempio mi sfida, Donc cet exemple, il nous défie. perché ascoltate, questi ragazzi Ces garçons, non avevano lo Spirito Santo 24 ore su 24. ils n'avaient pas eux, l'Esprit Saint 24 heures sur 24. Ma noi oggi Mais nous, aujourd'hui, abbiamo lo Spirito Santo che abita in noi. on a l'Esprit Saint qui habite en nous. E loro, senza lo Spirito Santo 24 ore su 24, Eux, sans l'Esprit Saint 24 heures sur 24, si sono preservati dalla mondanità. ils se sont préservés de la mondanité. Si sono guardati, si sono mantenuti veramente da non sporcarsi da tutto quello che c'era come veramente idolatria. Ils se sont contenus purs, de ne pas se salir avec tout ce qu'il y avait comme idolâtrie Nella Babilonia, en Babylonie. ascoltate, Écoutez bien, non avevano la Chiesa. ils n'avaient pas l'église. Non avevano un luogo dove veramente un luogo di culto dove dovevano andare la domenica e il mercoledì. Ils n'avaient pas un lieu de culte où se trouvait le dimanche ou pendant la semaine. Ma sono rimasti puri, Mais puri. ils sont restés purs. Ils sont restés purs. Sono rimasti nella vita di santificazione. Ils sont restés dans la vie de sanctification. Noi oggi abbiamo la Chiesa, Aujourd'hui, dans l'église, le predicazioni ogni mattina, ogni sera, tutto il giorno. on a les prédications le matin, le soir, au longueur de journée. Ma quando vediamo l'immoralità, quando vediamo la mondanità che è oggi dentro la Chiesa, Mais lorsqu'on voit la mondanité et l'immoralité qui est dans l'église, noi ci on chiediamo se demande se entreremo nello stesso cielo dove sarà Daniele, Meshach, Shadrach, Abednego. on se demande si on va entrer dans le même ciel où il y a Daniel et ses amis. Dio non è giusto. Dieu n'est pas juste. Se non ci prepariamo bene, Si on ne va pas se bien préparer, sicuramente Dio non ci metterà veramente insieme a queste persone. c'est sûr que Dieu ne va pas nous mettre ensemble avec ces gens-là. Amen. Abbiamo tutte le armi. On
On a toutes les armes per poter vincere. pour pouvoir gagner. Il versetto 8 le è stato dato di vestirsi di lino fino, risplendente e puro, poiché il lino fino sono le opere giuste dei santi. Donc le verset 8 a été écrit de lin fin, parce que le lin fin, c'est les œuvres justes des saints. E concludo qua e poi noi andiamo nel testo centrale di questa mattina. Donc je conclue, après on va attaquer le texte central de ce matinée. E l'angelo mi disse, Et l'ange me dit, scrivi, écris, beati quelli che sono invitati alla cena delle nozze dell'agnello. bienheureux ceux qui sont invités au repas du noce de l'agneau. Amen. Amen. Questo c'è una cena che è preparata. Il y a un dîner qui est préparé. Amen. Il nostro maestro, Signore Gesù, Notre maître, le Seigneur Jésus, siamo per arrivare nous on est en train de... nel tempo dove On va arriver dans le temps, andremo per questa grande cena. on va préparer pour ce grand souper. Non è una immagine, C'est pas l'image, ci sarà veramente una cena. il y aura vraiment ce souper. Voi capite? Vous comprenez? E parteciperanno quelli che si saranno preparati. Et à ce souper vont participer ceux qui sont E préparés. il Signore è fedele. Et le Seigneur est fidèle. Questa è la buona notizia. Ça c'est la bonne nouvelle. Questa è la corsa del credente. Ça c'est la course du Ecco perché noi ci conserviamo puri. C'est pour cela que nous on doit Amen. conserver. Ecco perché noi cerchiamo a rimanere nella vita di santificazione. C'est pour cela qu'on va essayer de rester dans la vie de sanctification. Ecco perché noi cerchiamo C'est a pour cela- continuare a fare le opere veramente dei giusti. c'est pour cela qu'on cherche de continuer à faire les œuvres des justes. Il messaggio di stamattina, Le message de ce matin, preparazione per il giudizio finale, préparé, ho detto che vi darò 12 cose, on va voir 12 aspects. 12 cose a sapere se vogliamo evitare il fuoco eterno. Donc c'est 12 choses qu'il faut savoir pour éviter le feu éternel. La prima cosa La première chose, la troviamo nel Matteo capitolo 24 on la trouve dans Matthieu chapitre 4. e faremo questa lettura, On va lire ensemble. chiederò alla sorella Giulia di fare la lettura per noi Donc Giulia Benefulu. e leggerà dal versetto 31 Et va lire à partir du verset 31 fino al versetto 46. jusqu'au verset 46. Matteo Matthieu capitolo 24 chapitre 4. e leggiamo dal versetto 31, aspetta che ci arrivo anche io. Et on va lire à partir du verset 31. Scusate, capitolo 25, Pardonnez-moi, giusto? plutôt chapitre 25. Capitolo 25 Chapitre 25. e leggiamo dal versetto 31 a 46. On lit du verset 31 à 46. Quando il figlio dell'uomo verrà nella sua gloria con tutti gli angeli, prenderà posto sul suo trono glorioso. E tutte le genti saranno riunite davanti a lui ed egli separerà gli uni dagli altri, come il pastore separa le pecore dai capri. E metterà le pecore alla sua destra e i capri alla sinistra. Allora il re dirà a quelli della sua destra: venite voi, i benedetti del Padre mio, ereditate il regno che vi è stato preparato fin dalla fondazione del mondo. Perché ebbi fame e mi deste da mangiare, ebbi sete e mi deste da bere, fui straniero e mi accoglieste, fui nudo e mi vestiste, fui ammalato e mi visitaste, fui in prigione e veniste a trovarmi. Allora i giusti gli risponderanno: Signore, quando mai ti abbiamo visto affamato e ti abbiamo dato da mangiare, o assetato e ti abbiamo dato da bere? Quando mai ti abbiamo visto straniero e ti abbiamo accolto, o nudo e ti abbiamo vestito? Quando mai ti abbiamo visto ammalato o in prigione e siamo venuti a trovarti? Il re risponderà loro: in verità vi dico che in quanto l'avete fatto a uno di questi miei minimi fratelli, l'avete fatto a me. Allora dirà anche a quelli della sua sinistra: andate via da me, maledetti, nel fuoco eterno, preparato per il diavolo e per i suoi angeli, perché ebbi fame e non mi deste da mangiare, ebbi sete e non mi deste da bere, fui straniero e non mi accoglieste, nudo e non mi vestiste, malato e in prigione e non mi visitaste. Allora anche questi mi risponderanno dicendo: Signore, quando ti abbiamo visto aver fame o sete, o essere straniero, nudo, o ammalato in prigione, e non ti abbiamo assistito?
Allora risponderà loro: in verità vi dico che in quanto non l'avete fatto a uno di questi minimi, non l'avete fatto neppure a me. Questi se ne andranno a punizione eterna, ma i giusti a vita eterna. Amen. Questi se ne andranno alla punizione eterna, ma i giusti a vita eterna. Donc ces gens-là, ils auront la punition éternelle, mais les justes auront La vie éternelle. La vie éternelle. Il versetto 41 dice: Le verset 41, il dit, allora dirà anche a quelli della sua sinistra: donc il va dire aussi à ceux qui sont à sa gauche, andate via da me, partez d'ici, maledetti, maudits, nel fuoco eterno, allez dans le feu éternel, preparato per il diavolo e per i suoi angeli. pour le diable et pour ses anges. Vorrei insistere qua su una cosa importante. Je vais insister ici sur quelque chose d'important. C'è un fuoco eterno, Il y a un feu éternel, quindi un fuoco che non si fermerà, un feu qui ne va jamais s'arrêter, un fuoco che sarà in eternità. un feu qui sera là pour l'éternité. E Dio dice bene Et Dieu, il dit bien che questo fuoco que ce feu, non l'ha preparato per gli esseri umani. il ne l'a pas préparé pour les êtres humains. Questo fuoco è stato preparato per gli angeli, Satana e il diavolo e i suoi angeli. Ce feu a été préparé pour le diable et pour ses anges. Quindi non è che Dio è malvagio, Donc c'est pas que Dieu est mauvais. che ha preparato veramente un fuoco per alcune persone. Il a préparé ce feu pour certaines No, personnes. questo fuoco inizialmente Dio ha preparato questo fuoco per il diavolo e i suoi angeli malvagi che avevano veramente fatto ribellione in cielo. Donc au début, ce feu a été préparé pour le diable et pour ses anges mauvais qui avaient fait rébellion dans le ciel. Voi capite? Vous comprenez? Ma sapete la cosa triste? Vous savez ce qui est triste? È che alcuni esseri umani, Que certains êtres humains, per chi questa cosa non è stata preparata, pour lesquels ces choses-là n'ont pas été préparées, purtroppo si troveranno dentro. malheureusement, ils vont tomber vivants. E vorrei aiutarci un po' Et stamattina j'aimerais vous aider ce matin di prepararci pour nous préparer in modo che questo fuoco eterno afin que ce feu éternel non ci troviamo dentro. ne puisse pas nous gagner. E le parole di Gesù sono semplici e chiare. Les mots de Jésus sont simples et clairs. E ritorniamo sull'inizio del testo che abbiamo letto. On va retourner au début du texte que je vais lire. Quando il figlio dell'uomo verrà nella sua gloria con tutti gli angeli, Quand le Fils de Dieu viendra avec tous les anges, prenderà posto sul suo trono glorioso prendra lieu dans son trône e glorieux, tutte le gente saranno riunite. et toutes les personnes seront réunies. E la Bibbia dice che separerà gli uni dagli altri. La Bible dit qu'elle va séparer les uns des autres. E mi ha colpito questa cosa Cette chose m'a beaucoup touché. della fine del versetto 32. La fin du verset 32, È detto come il pastore comme le pasteur, separa il sépare le pecore dai capi. les brebis des chèvres. Le pecore dai capi. Les brebis des chèvres. E quando ho sentito questo, Et quand j'ai entendu ça, ho detto wow, Signore, j'ai dit, wow, ho Seigneur, una responsabilità. on a une responsabilité. Tale pastore Mon pasteur, devo sapere separare le pecore dai capi. il doit savoir moi aussi séparer les brebis des chèvres. Voi capite? Vous comprenez? Un pastore ha questa responsabilità. Le pasteur a cette responsabilité. Perché ci sono alcune persone che vengono in chiesa Parce qu'il y a des personnes qui viennent dans l'église che sono un pericolo per la fede degli altri. qui sont en danger pour la part des autres personnes. Il pastore dà la responsabilità di poter portare disciplina Donc le pasteur il a la responsabilité de pouvoir amener la discipline affinché veramente il loro modo di vivere afin que leur façon de vivre non affetta gli altri. ne puisse pas affecter les autres. Come il pastore separa Comme le pasteur il sépare les brebis des chèvres. le pecore dai capi. È importante questo. Ça, c'est E è important. questo che Gesù farà alla fine dei tempi. Et c'est ça ce que Jésus va faire à la fin des temps. Allora la Bibbia dice che metterà le pecore alla sua destra. Alors la Bible dit qu'il va mettre les brebis à sa droite. Sapete una delle caratteristiche veramente della pecora? Vous savez quelle est la caractéristique de la brebis? La pecora sente la voce del pastore La Amen. brebis entend la voix du pasteur e non segue la via di uno straniero. et il ne suit pas la voix de l'étranger. La pecora conosce la via del pastore, La brebis la voce del pastore, connaît la voix du pasteur e segue sempre la voce del et pastore. il suit toujours la voix du pasteur. Vuoi sapere se tu sei una pecora oppure una capra? Donc on veut savoir si nous on est une brebis ou une chèvre.
Esamina quanto tu segui la voce del tuo pastore. Examiner combien tu parles de ton pasteur. Amen. Infatti, oggi abbiamo i credenti che non hanno neanche più pastore. Aujourd'hui, on a des croyants qui n'ont même plus de È pasteur. un pericolo, guys, è una Ça, sorta. c'est un danger. È un pericolo. Un credente senza pastore. Vous vous rendez compte, un croyant sans pasteur, Tu sei in pericolo. on est en danger. Perché ci sono delle grazie Parce qu'il y a des grâces che Dio ha reso disponibili per il suo popolo, que Dieu a rendues disponibles pour son peuple. ma che vengono veramente comunicate attraverso un vaso si Et dice, ces grâces viennent communiquer à travers un vase che Dio chiama il pastore. que Dieu appelle le pasteur. Altri chiamano altri nomi, sono altre realtà in altri luoghi. Les autres l'appellent différemment. Alcuni lo chiamano profeta, alcuni lo chiamano apostolo, alcuni lo Toi, on chiamano... l'appelle prophète. Ma comunque c'è una figura in ogni luogo che Dio, attraverso il quale Dio fa sentire la sua De voce. toute façon, il y a une figure à travers laquelle Dieu fait entendre sa voix. E alcune delle cose Certaines choses, Dio non te le comunicherà direttamente. Dieu ne va pas les communiquer à nous directement. Queste cose la Chiesa lo deve sapere. Ces choses-là, l'Église est Dio ci parla a ognuno di noi, Dieu va parler perché abbiamo lo Spirito Santo. Parce qu'on a l'Esprit Saint en nous. Ma ci sono alcune Et cose il y a des choses che Dio ci comunica que Dieu va communiquer attraverso veramente le autorità che ha en stabilito. voyant les autorités qu'il a établies. Nel contesto della Dans Chiesa, le contexte de l'Église, il pastore. c'est le pasteur. Amen. Amen. È importante che i credenti possano capire questo. C'est important que les croyants puissent Perché comprendre. oggi con YouTube, Facebook, TikTok, Instagram e tutte le cose che noi abbiamo, Parce qu'aujourd'hui, avec Facebook, TikTok, Instagram et tout, ce que noi pensiamo che possiamo essere i nostri propri pastori. on pense qu'on peut être nous-mêmes nos propres pasteurs. Oppure diciamo che noi pensiamo che possiamo avere 1000 pastori. On pense qu'on peut avoir 1000 pasteurs. Un credente non ha 1000 pastori. Le vrai croyant n'a pas 1000 pasteurs. Ogni credente deve avere un pastore. Chaque croyant doit avoir un seul E pasteur. tu devi identificare chi è il tuo pastore. Et nous, on doit identifier qui est notre pasteur. E sapere riconoscere la voce del tuo pastore. Et savoir connaître la voix. Ovviamente il gran pastore è Gesù stesso. Le grand pasteur, naturellement, c'est Ma Jésus. Gesù ha posto veramente degli strumenti Mais Jésus a donné des outils che ogni tanto, attraverso il quale ogni à tanto travers lesquels, des fois, comunica alcune cose precise al suo popolo. communiquer certaines choses précises à son peuple. Perché Dio è un Dio d'ordine. Parce que Dieu, c'est un Dieu qui est l'ordre. Non tutte le cose Dio dirà a tutte le persone. Il ne va pas dire toutes les choses à tout le monde. Amen. Amen. E la Bibbia dice che Gesù separerà pecore dalle retane. Donc la Bible dit que Jésus va séparer les brebis des chèvres. Allora il re dirà a quelli della destra: venite voi i benedetti del Padre mio, ereditate il regno che vi è stato preparato dalla fondazione del mondo. Alors, il dira, venez vous qui êtes à ma droite, pour hériter le règne qui était préparé pour vous. Perché mi fame, Parce qu'il a eu faim, mi deste da et mangiare. on lui a donné à manger. E questa è la prima cosa nella nostra preparazione. Et ça, c'est la première chose dans notre préparation. Vuoi essere pronto? Il faut être prêt. Punto numero 1. Premier point, Dai da mangiare all'affamato. il faut donner à manger à celui qui a faim. Gesù dice che ho avuto fame, Jésus dit que j'ai eu faim, mi avete dato da vous mangiare. m'avez donné à manger. Se vuoi essere pronto, Si tu veux être prêt, dai da mangiare all'affamato. tu dois donner à manger à la famille. Non ti sto dicendo di dare a mangiare ai tuoi amici, Il ne faut pas donner à manger à tes amis. dai a mangiare all'affamato. Tu donnes à manger à la famille. Gesù dice che ho avuto fame e mi avete dato da mangiare. Jésus dit que j'ai eu faim, vous m'avez donné à manger. Infatti alla fine di quella parte del testo, À la fin de ce couplet, loro chiedono: eux ils ma demandent, Signore, ma quando ci avremo visto avere fame? Seigneur, peut-être qu'on t'a vu avoir faim. E Gesù dice che ogni volta che l'avete fatto a uno di questi, l'avete fatto a me. Et Jésus dit que chaque fois qu'on a fait un de ceci, il va faire avant. Primo punto nella preparazione, Premier point de la préparation, dare da mangiare all'affamato. donner à manger à celui qui a faim. La Chiesa deve dare a mangiare agli affamati. L'Église doit donner à manger aux Il credente che sono devo dare a mangiare all'affamato. Le croyant que je suis, doit donner à manger à la famille. E questo fa parte veramente del lino fino, Et ça fait partie de l'œuvre, delle opere veramente dei giusti. des œuvres des justes. Amen. Dare da mangiare all'affamato. Donner à manger à la famille. Sapete che ci sono degli affamati nel Mendrisiotto, nel Ticino, a Como? Sapete che ci sono degli affamati? Vous savez qu'il y a des gens qui ont faim dans le Mendrisiotto, dans le Ticino, à Como. So che voi pensate alla fame del cibo, Je sais que vous pensez à la faim de la nourriture.
In Europa c'è poca fame del cibo, En Europe, il n'y a pas beaucoup de faim par rapport à la nourriture. ma c'è fame, le anime delle persone sono affamate. Les âmes des personnes, elles sont affamées. Hanno fame della buona parola che tu conosci già, che tu hai già ricevuto. Ils ont faim de la bonne parole que nous on connaît. Quanto ne dai a quelli affamati? Combien on donne à ceux qui ont faim? Vedete quanto noi siamo, come andiamo? Come? Circhi. Zichi, vedete quanto noi siamo zichi? Vous voyez combien on est tendre. Zichi con la parola che noi abbiamo ricevuto gratuitamente. On est tendre avec la parole qu'on a reçue gratuitement. Talvolta Des fois, anche un messaggio che per esempio la sorella manda i messaggi veramente YouTube. même un message envoyé par YouTube, La sorella dice condividete. la sœur dit partagez ça. Ci sono persone che non condividono. Il y a des personnes qui ont partagé. Anche questa piccola cosa. Même cette petite chose. Le anime sono affamate. Les âmes, elles sont affamées. Se vuoi essere pronto, Si tu veux être prêt, dai da mangiare all'affamato. donne à manger à celui qui a faim. Questo è il primo punto. Ça, c'est le premier point. La seconda cosa, se vuoi essere Deuxième chose, pronto, si tu veux être prêt, dai da bere donner à boire a chi ha sete. à celui qui a soif. E ovviamente voi capite bene che Gesù non parlava solo dell'acqua, no? Voi lo Vous savez sapete, no? que Jésus ne parlait pas seulement de l'eau. Perché l'acqua è la cosa la più comune. Parce que l'eau, c'est la chose la plus commune. È vero che in alcune parti del mondo C'est vrai que dans une partie du monde, c'è proprio veramente il problema il dell'acqua, y a le problème de l'acqua l'eau. fisica. L'eau physique qui manque. In quello caso lì anche la Chiesa dovrebbe intervenire quanto è possibile. Dans ce cas aussi, l'Église devrait Fare delle azioni per permettere che loro possano avere anche quella acqua naturale. pour qu'ils puissent avoir aussi. Ma qua Gesù parla veramente anche della sete dell'anima. Mais ici, Jésus parle de la soif. Le des anime âmes. hanno sete. Les âmes, elles ont soif. Mangiano, la gente mangia, ma non soddisfa. Les gens, ils mangent, mais ils ne sont pas satisfaits. Bevono di tutte quelle cose, bevono la birra, bevono questo. Infatti sono così tante bevande, ma dopo aver si sentono ancora vuoti. Ils boivent plein de boissons, mais après, ils sont encore vides. Il Signore dice, se la Chiesa vuole essere pronta, Le Seigneur dit si l'Église va être prête, deve dare a bere a chi ha sete. il faut donner à boire à celui qui a soif. Amen. La terza cosa, La troisième chose, il Signore dice, se vuoi essere pronto devi accogliere lo straniero. le Seigneur dit que si tu veux être prêt, tu dois pouvoir accueillir l'étranger. Accogliere lo straniero. Accueillir l'étranger. Una delle cose che viviamo oggi in Europa, Une des choses qu'on vit aujourd'hui en Europe, vedendo veramente tutto quello che vengono dall'Asia, un po' dell'Africa, nous voyons tout le monde qui vient de l'Asie ou de l'Afrique, che si migrano qua e lì, qui vont migrer par-ci par-là. sviluppa in noi un certo veramente razzismo. Ça va développer en nous un certain Cerchiamo a racisme. rigettare quelle persone lì, On cherche à rejeter ces personnes-là. perché abbiamo l'impressione, infatti, talvolta i svizzeri dicono che gli italiani vengono a rubarli i lavori. Par exemple, en Suisse, on dit souvent que les Italiens viennent nous voler le boulot. E gli italiani dicono che quelli che vengono veramente dall'Asia, dall'America Latina e poi effettivamente dall'Africa vengono veramente a rubarli veramente il lavoro. Les Italiens, ils ont une chose par rapport à ceux qui viennent de l'Afrique. Ma il Signore dice che per la Chiesa Mais le Seigneur dit que pour l'Église, di accogliere il faut accueillir lo straniero. l'étranger. Amen. Dio ha particolarmente a cuore lo straniero. Dieu, il aime bien l'étranger. Infatti c'è un fratello che ha fatto una lista di 5 persone che tu non devi mai toccare, devi sempre cercare di trattare bene. Il y a un frère qui a fait une liste de 5 personnes que nous, on ne doit jamais les toucher, il faut toujours bien les traiter. In questa lista c'è lo straniero, Dans cette liste, il y a l'étranger, c'è l'orfano, il y a l'orphelin, c'è la la vedova, veuve, c'è il servo di Dio il y a le serviteur de Dieu, e c'è una quinta persona che non mi ricordo più, et puis il y a une cinquième personne dont je ne sais pas. ma mi ricorderò che dirò. Je vais vous rappeler, puis je vais vous dire. Dice, tratta sempre bene queste persone veramente che sono il povero, Il faut le pauvre, il povero, la la quinta persona. personne, le pauvre. Tratta sempre con attenzione queste persone. Il faut bien toujours quitter ces 5 catégories de personnes. Allora, la terza cosa, se vuoi essere pronto, deve accogliere lo straniero. Donc, la même chose, pour être prêt, il faut accueillir l'étranger. La quarta cosa che Gesù dice di vestire chi è nudo. La quatrième chose, c'est de vêtir qui est nu. Vestire chi è nudo. Vêtir qui est nu. Ci sono delle persone che tu vedi lì, e ovviamente qua Gesù non parla solo dei vestiti, infatti anche lì, dobbiamo anche iniziare lì. Lo dicevo domenica scorsa, penso.
Parce que moi, Jésus ne parle pas des vêtements physiques. ma anche a quel livello dobbiamo parlarne un po'. Aussi à ce niveau-là, on doit en parler. Parliamo veramente dei nostri guardarobi, dei nostri, come si chiama? On parle de nos armoires. Sì, sì, guardarobi che sono così pieni. Ils sont pleins à craquer. Non abbiamo neanche più lo spazio dove mettere i vestiti. On n'a même plus la place pour mettre des autres E habits. ancora siamo a comprare. On doit encore en acheter. E c'è gente che veramente che non riesce, non ha neanche veramente dei vestiti. Alors qu'il y a des personnes qui n'ont même pas Vorrei d'habits. dirvi Je veux vous dire che in questa Europa que dans cette Europe, ci sono gente che hanno bisogno dei vestiti. il y a des personnes qui ont besoin d'habits. Ma sapete dove li troveremo? Mais si jamais on va les trouver, Non tra i nostri amici. pas parmi nos amis, Molti sono nelle strade. beaucoup sont dans la rue. E quindi se vogliamo vestirli, Si on va les habiller, dobbiamo andare verso di loro. on doit aller vers eux. Dobbiamo lasciare il nostro comfort, On doit laisser notre zone de confort andare a cercarli. pour aller les chercher. Amen. Amen. E dire guarda questo vestito vorrei darti questo vestito. Et dire écoute, j'ai cet habit, j'aimerais te Sono donner. dappertutto. Il y en a partout. Voi capite? Vous comprenez? Sembrano cose troppo semplici, no? Ce sont des choses qui sont trop simples. Ma ci sono anche che sono spiritualmente nudi. Mais il y en a aussi qui sont venus d'une façon. Hanno un'apparenza veramente di essere vestiti, Ils semblent être habillés, ma ovviamente mais noi sappiamo che il vestito del quale il Signore parla on sait que l'habit de par le Seigneur sono le opere giuste. sont les œuvres justes. Dobbiamo insegnare alle persone a praticare le buone opere, On doit enseigner aux a personnes fare del bene agli altri, les œuvres justes à faire du bien pour les autres. perché è questo che conterà. C'est ça qui va compter. Amen. Amen. Quindi vestire chi è nudo. Donc il faut vêtir qui est. La quinta cosa, C'est quelque chose. visitare l'ammalato. Visiter celui qui est malade. Qua, Ici, a due livelli. à deux niveaux. Ci sono quelli che hanno delle malattie fisiche Il y en a qui ont des maladies physiques che abbiamo la responsabilità di visitare. et on a la responsabilité de rendre. Qual è l'ultima volta che hai visitato un ammalato? C'est quand la dernière fois que tu as rendu visite à une personne malade? Non ci sono degli ammalati? Il n'y a pas de malade? Gli ospedali sono pieni. Les hôpitaux sont pleins. Vai solo veramente a dire in qualsiasi ospedale dove puoi entrare. Vas-y seulement dans n'importe quel hôpital dans lequel tu peux entrer. Sono venuto veramente a salutarti, Je suis venu vraiment pour te saluer, a incoraggiarti. pour t'encourager In questi momenti difficili che stai dans passando. ce moment difficile que tu es en train de traverser. Io vorrei portarti una parola di conforto. Et j'aimerais t'amener au moment de confort. Se tu prendi la cosa a cuore, Si on prend la chose à cœur, Dio ci guiderà verso le persone giuste. Dieu tu vas t'envoyer au Le persone che sono veramente, che hanno veramente, hanno proprio bisogno di questo qui conforto. ont vraiment besoin de ce confort. Visitare l'ammalato. Donc il faut rendre visite aux malades. E c'è la malattia fisica, Il y a la maladie physique, ma ancora qua ci sono le malattie dell'anima. mais il y a aussi les maladies de l'âme. Qui noi torniamo ancora alla predica del Vangelo. Et donc on retourne à la prédication. Perché alcune cose, alcune malattie, le malattie dell'anima verranno solo guarite con il medicamento del Vangelo. Parce que les maladies de l'âme, elles pourraient être guéries seulement avec le médicament de l'évangile. Perché c'è una malattia che è la più grave di tutte, Parce que la maladie qui est la plus grave de toutes, è la pratica del peccato. c'est la pratique du péché. Tanti non riescono veramente a liberarsi dalla pratica del Il y peccato. a beaucoup de monde qui n'arrive pas à se libérer de la pratique du Ma péché. mediante la potenza del Vangelo, Mais avec la puissance de le l'évangile, persone possono veramente essere guarite da questa malattia. les personnes peuvent être guéries de cette maladie. E che è la malattia che è la causa di tutte le altre cose, di tutto il disastro, i disordini che voi vedete Ça, dappertutto. c'est la maladie qui est la cause de tous les désastres qu'on voit. Perché sono i divorzi? Parce qu'il y a les Perché c'è il divorces, peccato. parce qu'il y a le péché. Non c'è il senso di perdono. Il n'y a pas les Nella coppia le persone non si perdonano, Les personnes sont i en cuori prière. sono induriti. Les cœurs sont durs. È per questa ragione che vediamo più divorzi oggi. C'est pour cela qu'on voit plus de divorces aujourd'hui. Si sposano, On se marie, ci vogliamo bene, ils s'aiment, quando arrivano dei et problemi puis il y a des problèmes, abbandonano, ils si lasciano ils se laissent. e i bambini soffrono. Et puis les enfants vont E souffrir. è così che la nostra società va veramente distrutta. C'est pour cela que notre société va se détruire. Perché il peccato Parce que le péché è lì dentro le anime, est dans l'âme, è nei cuori. c'est dans le cœur. Quindi c'è bisogno veramente di visitare gli ammalati. Donc c'est vraiment. Che sono pieni di Visiter les malades. sono pieni, sono dappertutto, al tuo posto di lavoro ce ne sono.
À notre I tuoi vicino alla tua casa sono Ton tanti. voisin, près de chez nous. Il y en a plein. Il stesso punto, Le sixième point, andare a trovare chi è in prigione. aller rendre visite aux gens qui sont en prison. Questo è un ministero chiaramente che non ne parliamo neanche più, Ça, c'est un ministère dont on ne parle même plus. ma dobbiamo veramente essere seri anche in questo. Il faut être réveillé. Ci sono dei prigionieri che sono nelle prigioni, Il y a des gens qui sont en prison, nelle prigioni veramente fisiche, dans les prisons physiques, ma ci sono anche veramente altri che loro sono prigionieri del diavolo. mais il y en a d'autres qui sont prisonniers. E la Chiesa deve esercitare la potenza e l'autorità che Dio l'ha dato Et l'Église doit verser la puissance et l'autorité que Dieu lui a donnée per liberare persone che sono sotto oppressione dei demoni. pour libérer les personnes qui sont oppressées par les démons. Dio ha dato alla Chiesa questa potenza. Dieu a donné à l'Église cette puissance. Quando noi lo capiamo Lorsque nous, on va comprendre ça, e che noi ci alziamo per agire come Dio lo vuole, qu'on va se lever pour agir comme Dieu le veut, noi vedremo che effettivamente il Signore opererà. on va voir que le Seigneur va opérer. Con Matteo capitolo 25, Matthieu, chapitre 25, Gesù ha esposto queste 6 cose, Jésus il a exposé ces 6 choses. che ripeto velocemente. Je vais répéter Dare da rapidement. mangiare all'affamato, Donner à manger à la famille, dare a bere a chi ha donner à sete, boire à la soif, accogliere lo straniero, accueillir l'étranger, vestire chi è nudo, vêtir qui est nu, visitare l'ammalato, rendre visite au malade, andare a trovare chi è in et prigione. rendre visite aux prisonniers. La settima cosa, La septième chose, noi la troviamo on la trouve nel libro di Proverbi 25, dans le livre des Proverbes, numéro 25, che la sorella leggerà per noi. que la sœur va lire pour nous. Proverbi 25, versetto 21. Proverbe 25, verset 21. Sì. Proverbi 25, versetto 21. Proverbe 25, verset 21. Se il tuo nemico ha fame, dagli del pane da mangiare, se ha sete, dagli dell'acqua da bere. Amen. Si ton ennemi a faim, de le manger. Si ton ennemi a soif, de le boire. Questa è un'altra cosa, eh? Ça, c'est autre chose. È facile dare veramente da bere a qualcuno che non ci fa nessun problema, non ci ha fatto nessun male. Ma qua si parla di dare da mangiare e a bere al tuo nemico. C'est facile de donner à boire ou à manger à quelqu'un qui nous a rien fait. Mais ici, on parle de donner à boire et à manger à notre ennemi. Al tuo nemico. À notre ennemi. Vuoi essere pronto? Ça, tu veux être prêt? Gesù dice, Jésus dit, dai da mangiare e a bere al tuo nemico. donne à manger et à boire à ton ennemi. Questo è il punto 7. Ça, c'est le point 7. E questa è veramente una grande sfida. Ça, c'est un grand défi. Nel libro di Romani capitolo 12, Dans le livre des Romains, chapitre 12, Paolo ne ha parlato, non lo leggeremo. Paul en a parlé, mais on va Potete leggere a casa. on peut lire chez vous à la maison. Romani 12, 20, Romains 12, 20, dove Paolo dice che où Paul dit que se il tuo nemico ha fame, si ton ennemi a faim, dai da mangiare. donne-lui à manger. Se ha sete, dai da bere. S'il a soif, donne-lui à boire. Fagli del bene. Fais-lui du bien. Perché facendo così c'è un segreto. Parce que tu fais comme ça, il y a un secret. La Bibbia dice che stai ammassando veramente delle, come si chiamano? Dei carboni veramente sulla sua testa. Quando fai del bene al tuo nemico, non pensare che stai perdendo, no. Quand tu fais du bien à ton ennemi, c'est pas que tu es en train de perdre. No, Dio ti renderà giustizia. Non cercare a renderti giustizia da te Il ne stesso. faut pas se rendre justice pour nous-mêmes, mais il faut laisser faire ça à Dieu. Amen. Quindi dare da mangiare al tuo nemico. Donc, donner à manger à ton ennemi. Il punto 8. Le point 8, Curare il povero, il bisognoso e non disprezzarlo. soigner le pauvre, soigner celui qui a besoin, et ne pas le mépriser. Questo è il punto 8. Ça, c'est le point 8. Deuteronomio, questo lo leggeremo. Ça, c'est dans le Deutéronome qu'on va lire. Capitolo 15, versetto 7 a 11. Chapitre 15, verset 7, 11. Deuteronomio capitolo 15, Deutéronome, chapitre 15, versetto 7 a 11. verset 7, 11. La sorella leggerà per noi. La sœur va lire pour nous. Deuteronomio capitolo 15, Deutéronome, chapitre 15, versetto 7 a 11. Vai sorella. verset 7, 11. Se ci sarà in mezzo a voi, in una delle città del paese che il Signore il tuo Dio ti dà, un fratello bisognoso, non indurirai il tuo cuore e non chiuderai la mano davanti al tuo fratello bisognoso. Anzi, gli aprirai largamente la mano e gli presterai tutto ciò che gli serve per la necessità in cui si trova.
Guardati dall'accogliere nel tuo cuore un cattivo pensiero che ti faccia dire il 7° anno, l'anno di remissione è vicino, e ti spinga ad essere spietato verso il tuo fratello bisognoso, così che non gli darai nulla, poiché egli griderebbe al Signore contro di te, che un peccato sarebbe su di te. Dagli generosamente, e quando gli darai non te ne dolga il cuore, perché a motivo di questo il Signore tuo Dio ti benedirà in ogni opera tua e in ogni cosa che porrai mano, poiché i bisognosi non mancheranno mai nel paese. Perciò io ti do questo comandamento e ti dico: apri generosamente la tua mano al fratello povero e bisognoso che è nel tuo paese. Amen. E una cosa interessante che mi ha veramente colpita leggendo questo testo, poiché i bisognosi non mancheranno mai nel paese. La chose qui m'a touché, c'est que les gens qui ont besoin ne vont pas manquer dans le pays. I bisognosi non mancheranno mai. Les gens qui ont besoin ne vont jamais manquer. Amen. Quindi tu dici che tu sei in Israele, un paese dove tutti sono ricchi, tutti hanno quello che vogliono, Dio dice che tu sei un bugiardo. Donc, si on pense qu'en Suisse, tout le monde est riche, tout le monde a ce qu'il veut, on pense mal. Dio dice che ci saranno sempre i bisognosi. Parce que Dieu dit qu'il y a toujours des gens qui ont besoin. Non disprezzarli, Donc il ne faut pas les mépriser. ma piuttosto darli largamente. Plutôt leur donner avec générosité. Apri il tuo cuore, Il faut ouvrir nos parli cœurs, del bene. faire du bien. Vuoi essere pronto per il ritorno di Gesù? Tu veux être prêt pour retrouver Jésus? Vuoi essere pronta? Tu veux être prête? Il Signore dice di trattare così chi è bisognoso. Le Seigneur dit d'être ainsi. Talvolta è proprio veramente in mezzo alla chiesa. Des fois, c'est même dans l'église. Ho reso testimonianza un momento fa, Je vais le témoigner maintenant, come questa sorella diaconessa comme cette sœur qui est diacone. mi ha influenzato attraverso la sua vita. Elle m'a influencé à travers sa vie. Ma non vi dico le cose solo che faceva per gli altri, Mais je ne dis pas les choses qu'on fait souvent pour les autres. dico quanto veramente lei ha avuto impatto nella mia Je vita. vous dis ce que la vie me parle. Mi ricordo un giorno, Je me souviens un jour, avevo fame, j'avais faim, non avevo niente a casa, je n'avais rien à manger, il gas era finito le gaz était terminé. e proprio a quel momento À ce moment-là, mi ha chiamato. il m'appelait. Come stai? Comment vas-tu? Sto bene, ma solo che non so come riscalderò i miei cibi Je oggi. suis bien, mais je ne sais pas comment chauffer la nourriture. Ha girato, ha guardato, Il a regardé. e dico, "Guarda, le cose sono proprio allo stretto questi Ah, questi oui, tempi. Aspetta, chiamo mio marito. J'appelle mon mari E non ho detto, no, aspetta, ho 5.000 franchi qua, et lui, avec la même de l'argent, 5 000 francs, che sono 8 euro. qui sont à peu près 8 euros, Ascolta, te li mando adesso. je vais te l'envoyer. Prima di mandare, Avant ha de chiamato il il suo marito. a appelé son Il suo mari. marito dice, ha detto, Le mari a dit, no, ma come a un uomo così ti puoi mandare 8 franchi? Non gli faranno niente. non, mais comment tu peux envoyer Questo marito ha bisogno dei soldi. que ça va rien lui faire. I bisognosi ci sono sempre. Mais les gens qui ont besoin, il y en a A toujours. un certo momento, alcune di noi, alcune persone sono bisognosi. Non è che ci vorranno sempre così. Mais ces gens-là, ils ne sont pas toujours dans le besoin. Mais Amen. comment ça peut arriver? Ma quando le persone sono in bisogno, Lorsque les personnes ils ont besoin, dobbiamo disporre il nostro cuore. il faut disposer notre cœur. Quando lo facciamo, Lorsqu'on le fait, ci stiamo preparando per il ritorno del Padre. lorsqu'on le fait, on se prépare pour le Ci sono bisogni in chiesa, Il y a des gens qui ont besoin de l'église, siamo attenti. il faut être attentif. E do grazie a Dio Et donc, je rends grâce à perché Dieu, questa chiesa lo pratica. parce que dans cette église, on l'a fait. Amen. Continuiamo in questo senso. On va continuer en ce sens-là. I bisogni sono livelli diversi. Per alcuni è il bisogno del cibo, Les besoins peuvent être différents. Pour certains, peut être la nourriture. per altri sono altri tipi di bisogno. Pour les autres, il y a d'autres formes de besoins. Ma dobbiamo essere attenti a questo. Mais il faut être attentif à ça. Non finirò questo messaggio oggi. Je ne vais pas finir ce message aujourd'hui, Facendo al Signore, mais avec la grâce de Dieu, continueremo la settimana on va prossima continuer la semaine prochaine. con le 4 altre cose Avec les autres 4 choses che bisogna veramente sapere que l'on doit savoir per essere pronti pour être prêt per il ritorno del pour Signore. le retour du Seigneur. E vogliamo pregare. Et on va prier. E chiederò la preghiera della sorella Roselina. Padre, ti ringraziamo per queste parole che hai messo, che ci hai dato stamattina. Père, on te remercie pour ce mot que tu nous as donné aujourd'hui. Oh Signore, da soli non possiamo, abbiamo bisogno di te, Spirito Santo. On n'y arrive pas. On a besoin de toi, Esprit Saint. Abbiamo bisogno di te, aiutaci. On a besoin de toi, aide-nous.
Aiutaci a dar da mangiare a chi ha fame. Aide-nous à donner à manger à qui a faim. Aiutaci a dare da bere a chi ha sete. Aide-nous à donner à boire à qui a soif. Aiutaci a dare dei vestiti a chi non ce l'ha. Aide-nous à donner des habits. Aiutaci a visitare questi ammalati. Aide-nous à visiter ces malades. Aiutaci già a discernere chi è in prigione e a poter andare a visitarlo. Aide-nous à aider les gens qui sont en Signore, apri i nostri occhi per vedere chi ha bisogno. prison. Seigneur, ouvre nos Tocchi il yeux nostro pour cuore. voir qui a besoin. Touche Che i nos nostri cœurs. cuori non siano duri Que notre cœur a soit pas poter dur. aiutare, Signore. Pour aider, Seigneur. Padre, aiutaci. Père, aide-nous. Perdonaci ogni volta che non abbiamo fatto quello che ci chiedi di fare. Pardonne-nous chaque fois que nous Perdonaci ogni volta che non abbiamo messo questo bel vestito di lino. ce que tu nous avons fait, chaque fois que nous Perdonaci ogni volta che siamo passati vicino a qualcuno che era nel bisogno e non ci siamo neanche girato per guardarlo. Pardonne-nous chaque fois que Padre, quelqu'un qui a besoin pour la faire. aiutaci. Aide-nous, Seigneur. Abbiamo bisogno di te. Da soli non lo potremo fare. On a besoin de toi. Siamo proprio in mezzo a Babilonia, la pressione è forte, Signore. On est en pleine Babylonie, la pression est très forte, oh Seigneur. Siamo nel mondo dell'egoismo, Signore, dove pensiamo solo a noi. On est dans le monde d'égoïsme. Anche noi cristiani, Signore, ogni tanto ci perdiamo in questo egoismo. Nous aussi chrétiens, on se perd des fois dans Aiutaci. cet égoïsme. Aide-nous. Perdonaci. Pardonne-nous. Dacci la forza, Signore, di fare quello che ti piace, Donne-nous la di force fare de quello faire ce che que tu ci aimes. chiedi, Signore. Nel nome di Gesù abbiamo pregato. Dans le nom de Jésus, nous avons prié. Amen. Signore vi benedica, prendiamo il nostro ultimo cantico, prepariamo anche le nostre offerte.